tutto quello che utilizziamo ci viene dalla creazione e dal creatore. Il sole con i pannelli fotovoltaici fornirà energia elettrica, le acque reflue delle terme daranno riscaldamento d'inverno e raffreddamento d'estate, perfetta sintesi della conversione ecologica auspicata dall'enciclica Laudato Si di Papa Francesco. Ad attuarla, grazie all'intuizione e alla tenacia di Giorgio Bassan, il comune di Montegrotto, a partire dalla parrocchia di San Pietro, che ad impianto terminato potrà non solo eliminare le bollette, ma utilizzare i bonus per il surplus per le famiglie bisognose che aderiscono alla comunità energetica solidale. La gente ci sta dicendo perché non abbiamo fatto prima, perché abbiamo un'energia così, abbiamo una forza, l'acqua calda che non possiamo non utilizzare per questo. Sì, vuole essere la prima parte di un progetto più ampio, a maggior ragione dopo che l'Europa ha sentenziato, ha definito gli obiettivi da raggiungere soprattutto per quanto riguarda le case. Da un punto di vista energetico noi abbiamo una grandissima opportunità, che è quella, trovando le risorse per aumentare questa rete di teleriscaldamento, di non toccare fisicamente le case e con degli scambiatori utilizziamo il calore delle acque di risulta e quindi ogni utente, ogni casa può utilizzare questa fonte di energia senza creare cappotti, senza creare altre infrastrutture a livello edilizio.